Ciao, leggerò 5 poesie perché mi hanno detto di occupare circa 10 minuti e penso che dovrebbe accadere questo. Tre poesie tratte dall'ebook Le cose stesse pubblicato da Matisclo e due poesie inedite giustamente alla fine. Un bianco. Al bancone del bar il vecchio alcolista, vecchio meno di me, ma l'alcol invecchia. Alle 10 del mattino c'è un bel sole, chiede un bianco e subito chiede quanto costa e subito chiede se sono aperte il pomeriggio. Deve rassicurarsi sui fondi e sul tempo per gestirsi la domenica. Forse vive da solo, o forse a casa ha una moglie addolorata o infuriata che gli nega le monete per bere. Lui è solo comunque. Il calice di bianco costa 1 euro come un caffè. Dai tempi che bevevo io è rimasta la stessa equivalenza, 50 lire allora. È rimasta perlomeno nei bar non fighetti, dove un bianco e basta, senza etichette o denominazioni. La barista si chiama Valentina. Lavora qui soltanto di domenica. E ha un bel viso, begli occhi, bel sorriso e tette che vien voglia di giocarci, grosse, dure e felici. Mi bevo il mio caffè e l'alcolista si beve il suo bianco e la barista pulisce il bancone e qui nessuno, ma neanche altrove, ne ha né cerca qualche soluzione. La seconda è una poesia brevissima che è frutto quasi di un lavoro d'équipe, nel senso che io scrissi questa poesia che era invece, adesso è così, quattro versi, e invece ne aveva forse 20 versi, e poi cominciarono i commenti, mi dissero: no, ma la quarta strofa fa schifo, no, ma la prima hai rotto i coglioni con queste cose, no, ma la seconda strofa sono robe che dici sempre, ma mollala lì. Alla fine rimase quest'unica strofa di quattro versi. Questo non significa che io segua i consigli, ma in quella volta lì mi andò di farlo, anche perché poi, infatti dall'ebook è così con questi quattro versi, perché poi pensandoci non avevano tutti i torti, la poesia in fondo vuol dire solo questo, e si intitola Parlami. Parlami, cazzo, merda, Dio buono, parlami, parlami, tu, parlami. Effettivamente il resto era un po' superfluo. La terza e ultima delle edite, cioè delle edit nell'ebook che potete, dovete comprare se non ce l'avete ancora, perché Matisclo lo merita, poi magari io, ma Matisclo soprattutto merita che si vendano gli ebook, c'è anche là. Si intitola Se no poi diventa la vita. Non diciamoci mai le cose secche, tipo hai comprato i grissini? Mettiamoci sempre in mezzo dei baci o qualcosa così, non me ne frega niente se è lezioso. E se litighiamo, che sia come minimo per cose d'amore, se no poi diventa la vita quotidiana, quella vita là che dicono, sai, la vita quella che proprio non sono capace. Adesso passiamo alle due poesie inedite. Mantengo viva finché riesco questa mia tradizione di leggere sempre un paio di poesie scritte da pochi giorni, e queste lo sono. La prima si intitola Lucente. Addormenti supina, con la mano vicino alla testa, come guardando la finestra. Sei bella e così fragile che vorrei fermare il tempo, fissare i nostri corpi in un bassorilievo di porcellana, immobile, durevole. No. Respiri, sogni, lasci che scorra lucente l'acqua verso la cascata.
concludiamo con questa poesia che ho scritto probabilmente ieri, dico probabilmente perché la mia nozione del tempo è un pochino sfasata. Il titolo è un omaggio al vecchio Vecchioni, infatti si intitola Luce a San Siro, e ha in esergo un mezzo verso di questa canzone. Ma il tempo emigra. La poesia dice: dici che forse dovremo lasciarci perché incompatibili dopo tutti questi anni, e penso che se dall'inizio io fossi stato come ora tu dici che vorresti, non saremmo stati insieme nemmeno un giorno, mai, non ci saremmo nemmeno trovati. E penso come sono ingarbugliati questi labirinti, che sembra quasi che più ci si ama, più ci si fa soffrire. Eppure, nel tempo delle luci a San Siro, non si può ritornare, non si può rimanere.